Buonasera, buonasera amici, benvenuti al nostro studio della settimana. Oggi lunedì, sono 30 giugno già, 30 di giugno 2025, sono le 17:00. Stiamo iniziando lo studio settimanale del Vangelo secondo lo Spiritismo. Oh, perché il Vangelo secondo lo Spiritismo? Noi sappiamo che questo Vangelo è stato dettato preso come si dice, la vita di Gesù, il suo passaggio sulla terra, e gli spiriti hanno fatto dei commenti, sono stati invitati da Gesù a fare commenti di queste parabole che ha insegnato, che ci ha lasciato come insegnamenti, no? Quindi è un bellissimo studio, è come dico sempre, ricaricare le batterie. Noi siamo come un telefonino, abbiamo bisogno di ogni tanto ricaricare le batterie. E la batteria dello spirito qual è? Qual è l'alimento dello spirito? Il Vangelo, le buone musica, l'insegnamento, gli insegnamenti, la lettura, tutto questo alimentano il nostro spirito. Perché se io alimento solo il mio corpo, quando ho necessità nelle situazioni della vita a quale devo proprio ricorrere alla mia parte spirituale, se io non ho a cosa sostenermi, a ciò che devo credere, io subisco delle sofferenze e delle brutte situazioni a quale io non trovo una via di uscita. Comunque è anche già comprovato che quelli che credono sia in qualsiasi tipo di religione, che hanno le religioni o che credano in algo molto oltre quello che è la vita materiale, sono molto più felici, sono molto più credenti nella speranza e nella fede della propria vita, no? E questo è bello. Ciao Lina, benvenuta. Ciao. Ciao Guido, benvenuto. Ciao, Ciao ciao a tutti. Guido, Ciao. benvenuto. E quindi oggi abbiamo un nuovo collega, abbiamo Raffaele che si è aggiunto a noi, un nuovo Semini per il gruppo. Gli diamo il benvenuto. Quindi Ciao. questo Vangelo diciamo che è sempre l'alimento per lo spirito. Detto questo, facciamo la nostra preghiera, ringraziando alla spiritualità amica, ringraziando agli spiriti protettori di ognuno di noi, agli angeli guardiani, spiriti protettori di questa casa, semi di luce, agli spiriti protettori, angeli guardiani che ci seguono, ci intuiscono, ci auxiliano, sono sempre presenti nella nostra vita. Che possiamo, Signor Gesù, meritare, lavorare nella tua vigna, lavorare, Signore, come i tuoi apostoli, portando il tuo Vangelo, l'alimento per lo spirito, dovunque a qualcuno che ha necessità. Che possiamo, Signor Gesù, ringraziare la settimana che è finita, tutto ciò che abbiamo vissuto di buono e non tanto buono, ma sono esperienze valide per la nostra crescita. Che possiamo meritare, Signore, una buona settimana che inizia, che possiamo sempre contare con l'ausilio della spiritualità. Così sia. Grazie. Ok, ciao Marica, benvenuta. Ciao, ciao a tutti, Ciao, ciao Caterina. ciao. Andiamo a pescare. Sappiamo che abbiamo il libro Kardecpedia che noi utilizziamo della internet. C'è il link Kardecpedia che si trova tutta la collezione di Kardec e tutti i 5 libri Pentateuco si trova in diversi idiomi. Andiamo, kardecpedia.it sarebbe in italiano, ci sono le banderine di diversi idiomi, così cliccando la banderina viene l'idioma che vogliamo avere. Siamo nel Vangelo, capitolo 16. Capitolo 16. Non si può servire Dio e Mammona, giusto? Sì. Non si può servire Dio e Mammona.
All'item 6, parabola dei talenti. Item 6, parabola dei talenti. Bello, io volevo fare la conferenza domani sulla parabola dei talenti, ho cambiato. Vedi? Non sapevo neanche che era oggi questo. Salvezza dei ricchi, abbiamo studiato. Guardarsi dell'avarizia, abbiamo guardato. Gesù in casa di Zaccheo, abbiamo guardato. Parabola del cattivo ricco. Adesso entriamo in questo bellissimo capitolo, in questo bellissimo paragrafo della parabola dei talenti. Ok, ci siamo. Gaetano, mi leggi tu per favore? Sì. Allora, parabola dei talenti. Poiché avverrà come a un uomo il quale, partendo per un viaggio, chiamò i suoi servi e affidò loro i suoi beni. A uno diede 5 talenti, a un altro 2 e a un altro 1, a ciascuno secondo la sua capacità. E partì. Subito, colui che aveva ricevuto i 5 talenti andò a farli fruttare e ne guadagnò altri 5. Allo stesso modo, quello dei 2 talenti ne guadagnò altri 2, ma colui che ne aveva ricevuto 1 andò a fare una buca in terra e vi nascose il denaro del suo padrone. Dopo molto tempo il padrone di quei servi ritornò a fare i conti con loro. Colui che aveva ricevuto i 5 talenti venne e presentò altri 5 talenti, dicendo: Signore, tu mi affidasti 5 talenti, ecco, ne ho guadagnati altri 5. Il suo padrone gli disse: Va bene, servo buono e fedele. Sei stato fedele in poca cosa, ti costruirò sopra molte cose. Entra nella gioia del tuo Signore. Poi Ok, grazie, grazie Gai. Poi, Stefano? Poi si presentò anche quello dei 2 talenti e disse: Signore, tu mi affidasti 2 talenti. Ecco, ne ho guadagnati altri 2. Il suo padrone gli disse: Va bene, servo buono e fedele. Sei stato fedele in poca cosa. Ti costituirò sopra molte cose. Entra nella gioia del tuo Signore. Poi si avvicinò anche quello che aveva ricevuto un talento solo e disse: Signore, io sapevo che tu sei un uomo duro, che mieti dove non hai seminato e raccogli dove non hai sparso. Ho avuto paura e sono andato a nascondere il tuo talento sottoterra. Eccoti il tuo. Il suo padrone gli rispose: Servo malvagio e fannullone. Tu sapevi che io mieto dove non ho seminato e raccolgo dove non ho sparso. Dovevi dunque portare il mio denaro dai banchieri. Al mio ritorno avrei ritirato il mio con l'interesse. Toglietegli dunque il talento e datelo a colui che ha i 10 talenti, poiché a chiunque ha sarà dato ed egli sovrabbonderà, ma a chi non ha sarà tolto anche quello che ha. E quel servo inutile gettatelo nelle tenebre di fuori. Lì sarà il pianto e lo stridor dei denti. Matteo 25, 14, 30. Grazie. Prego. Gai, inizi tu? inizio io. Va bene. Allora, qui questa, per quello che capisco io, i talenti sono praticamente l'opportunità di fare qualcosa nella nostra vita. Il Signore ci dà molte opportunità di fare qualcosa per gli altri e di far fruttare, diciamo, la nostra esistenza, non sprecarla in cose inutili, non sprecarla in cose in cui ci si perde, ecco. E dando l'opportunità a tutti noi come servi di Dio di far fruttare, diciamo, la vita nel modo che va bene
a Dio, anzi. Per cui dobbiamo imparare a impegnarci e a fare la volontà del Signore. Alla fine, spesso la vita ci porta a pensare solo, appunto, come hai detto tu prima, a nutrire il corpo, la materia e a dimenticare lo spirito. Ma se impariamo ad ascoltare veramente quello che c'è dentro di noi, io penso che lo spirito abbia veramente bisogno di essere ascoltato, compreso e di lì riusciamo veramente a capire che la vita non è solo guadagnare la pagnotta, ma è cercare di fare qualcosa per tutti gli altri, perché alla fine la cosa che spesso la gente non capisce è che il bene è per tutti, come il male per tutti. Per cui noi è come se fossimo un solo corpo, una cellula di un solo corpo. Se una cellula sta bene, stanno bene anche le altre cellule. Bien. E se pensiamo solo a noi stessi, è come il servo che ha nascosto il talento sottoterra. Bravissimo. Fatto bene, grazie. Io però non capisco più. Grazie. Vieni un po' più in qua, date spazio per sedere con comodo. Venite. Ci stiamo qui, grazie. Grazie, a posto. Non ho mai capito tanto questa qui. Non Perché hai uno ha capito? 5 talenti? Perché? E non è chiaro, cioè non mi è mai... Bravissima ragazzi, avete fatto la domanda che non avete mai fatto, che non è la prima volta che studiamo questo, e mi accorgo adesso che non avete mai fatto questa domanda. Ma è un po' che mi gira però, non so un po'. Ok. Sentito, sai. La parola dei talenti, lei e Daniela avevano lo stesso pensiero, ma perché a uno ha dato 2, a uno ha dato tanto? Gente, cos'è oggi la vita? Noi siamo uguali? No. Abbiamo Sì, tutti no. uguali? Sì, no. No, No, siamo perché tutti a ognuno è dato d'accordo con la necessità che abbiamo per fruttare, per crescere o no, per evolvere. A ognuno è dato quello che abbiamo necessità. Perché uni soffrono, altri no? Perché uno sono malati, altri no? Perché Uno uno ha una guarisce, vita l'altro difficile, altro no? Non siamo tutti uguali. E la parabola dei talenti vuole dire: Dio mi sta dando l'opportunità di utilizzare il talento che mi ha dato a fruire alle altre. Mettiamo nella vita pratica di tutti i giorni. Io dico, cosa lo so fare io? Io lo so, mettiamo un ausilio. Per esempio, io ho chiamato a ausiliare a riprendere l'ausilio per fare le bamboline. Che le bamboline sono un motivo per le persone stare qua dentro, quelli che sono a casa a pensare, sarà che cosa, si riuniscono, sono insieme, facciamo lo studio, facciamo una cosa che è un lavoro manuale, mentre la mente qua dentro si sta occupando, la spiritualità riesce a lavorare i nostri problemi, sia il nostro personale che la... Mettiamo la parabola dei talenti. Noi chiamiamo, tutti sono stati invitati, ma pochi sono quelli eletti, no? Come dice la parabola di Gesù. Tanti sono chiamati, tutto un momento Gesù ci chiama per lavorare nella sua vigna, ma neanche tutti hanno non posso, ho famiglia, non ho tempo, non sono disponibile, abbiamo sempre la scusa per non andare a ascoltare l'alimento per l'anima. Non sto dicendo le bamboline, sto facendo solo un paragone. Ma diciamo le parabole dei talenti. Ma io non lo so cucire. Ma io non sto chiamando per cucire, per fare un determinata cosa, noi abbiamo tutti, ci sono anche quelli che possono solo pulire, o quelli che possono solo tagliare. C'è uno che deve organizzare dopo che finisce il lavoro, deve organizzare la casa, deve mettere a posto le sedie,
Ossia, i talenti tutti noi abbiamo. No caso di questo del talento, Dio mi ha dato un unico talento. Qual è? Quello di cucinare, di fare le belle torte, di fare torte saporite. Ma qualcuno mi dice, mi insegna a fare la tua torta? Ah, no. No, perché faccio io, perché solo io posso fare in un modo che faccio io. Cosa sto facendo con il mio talento? Sto mettendo a frutto? Lo spegni? Sto mettendo a frutto il mio talento? No. E sto solo godendo di quello che gli altri mi dicono che la mia torta è deliziosa. Questo è solo orgoglio e vanità. A partire dal momento che io prendo quello che è il mio talento, che è fare torta, e insino, io sto fruendo con il mio talento. E se questo unico talento che ho, se io non metto a frutto di un altro, mi sarà tolto anche quello. Perché io imparo cosa? A sempre chiedere qualsiasi cosa a tutti. Vivo nella dipendenza di chiedere agli altri l'ausilio, che è l'orgoglio, la vanità, mi metto sul sacco e devo lavorare cosa? L'orgoglio e la vanità e anche la umiltà. Per sapere che un giorno ho avuto un talento, non ho messo a fruire, oggi dipendo dal talento degli altri. Avete capito la parabola dei talenti? Sì, Ma poi, però è la parola chi ha. Ha che cosa? Talento? Ma il talento ce l'ha perché gli è stato dato, non è che ha. I talenti noi nasciamo con loro. Perché? Perché questa Cioè, è il talento viene da una vita precedente, quello che sì, ecco. i talenti vengono di tante altre vite. I talenti vengono di tutte le nostre esistenze. Per esempio, quando sono andata a fare volontariato alla casa dei ragazzi disabili, vi ho raccontato già che a una determinata ora loro sparivano tutti perché erano tutti impegnati con volontariato. Inclusive una con la sedia a rotella elettrica usciva da Chiavazza per venire a Biella un gruppo di signore anziane, lei insegnava a usare il computer. Cosa stava facendo lei? Mettendo a frutto il talento che aveva, non poteva andare, non poteva uscire, non poteva fare altro, metteva a frutto quello che sapeva fare, che era molto intelligente con il computer. E quindi stava insegnando le signore anziane a usare il computer. I talenti, noi nasciamo con questi talenti. Per esempio, diciamo, io, mio lavoro, a me non piace il lavoro che faccio. Io vado a lavorare, ma non è un lavoro che vorrei fare, sono insoddisfatta. Tanti oggi ascoltiamo questo. Ma dobbiamo immaginare, io vorrei fare il cantante. Ok, se no, il tuo talento è cantare. Ma se io non posso vivere da un mio talento, che è cantare, perché non mi dà il sostegno che ho bisogno, io devo fare quel lavoro che faccio, ringraziare a Dio l'opportunità di avere un lavoro che dà il mio sostento e mettere a frutto il mio talento nella mia ora libera. Non possiamo prendere alla lettera perché se no siamo ancora nell'epoca di Gesù. Nell'epoca di Gesù loro prendevano questo talento come soldi, perché la misura che ha fatto Gesù è con soldi. Ma i talenti sono tutto ciò che abbiamo e che possiamo mettere a frutto. È come oggi che si misura tutto in energia, non più con Dio che ci dà, cioè, siamo in energia, siamo tutti uniti, non è che non c'è un Dio che ci dà le cose. Esatto. Siamo noi che mettiamo. Era la spiegazione logica a quei tempi, perché non poteva spiegare in altri modi quello che le differenze, quello che, ma oggigiorno siamo consapevoli che dobbiamo ragionare su un altro piano. Brava. E quando ha detto Gaetano, dobbiamo mettere a frutto il nostro talento per Dio? No. Noi dobbiamo mettere a frutto il nostro talento per noi e per gli altri. Non per Dio, perché Dio non si aspetta nulla. L'unica cosa che aspetta di noi è che noi possiamo evolvere e essere persone, diventare, no? Persone per il bene.
Quello è l'unico scopo nostro. Lui è come un padre che è lì a guardarci. I figli possono fare quello che vogliono, ma devono avere disciplina e rispondere per quello che fanno. Anche se vanno bene o vanno male, non è responsabilità dei genitori. E non è responsabilità di Dio se io sono felice o infelice, se nella mia vita accade una cosa brutta. Dio non sempre nulla con questo. Dio è sempre quello che ci dà il sole, il giorno, la notte, le piante, l'opportunità di ogni giorno risvegliarmi e fare diversamente. Lui non è altro che quello che ci dona solo l'opportunità e l'amore. Concetta? No, volevo dire anche il talento, no? Che una persona, a volte capita, come è successo a me, che non sapevo di avere dei talenti, ma poi stando insieme con altre persone che condividi, non so, come dicevi tu, chi fa la torta, impari anche dei nuovi talenti che tu non ti saresti mai avvicinato. Io in diverse cose a me è successo, poi scopri che ti piace anche. Ecco questo, ma anche nel lavoro mi è capitato la stessa cosa. Bisogna sempre partire non con l'idea, sto facendo, come dicevo una volta, questo lavoro lo sto facendo perché ho bisogno dei soldi, ma non mi piace. Poi invece è diventato primaria per me, anzi, ho capito che se ci metti l'amore non ti pesa nulla, perché hai questa responsabilità che quello che fai è tuo, punto. Almeno io l'ho imparato così, dopo tante prove, ecco, è ovvio. Ma è questo che a me è piaciuto molto, che ho scoperto. Poi trovarsi insieme, soprattutto condividere, socializzare con altre persone, fare delle cose che abbiamo fatto un po' tutti, no? Con le nostre mani o idee, quello che c'è stato. Bello poi alla fine, ecco, il talento è anche questo, no? Per fare, io magari faccio una cosa che fai, io ad esempio anche nelle piante, ho sempre detto sono negata, invece Comunque, ho capito che ci dovevo mettere o tempo, o passione, invece vengono fuori dei piccoli miracoli, io li chiamo. Vengono piccoli Ho scoperto che il basilico sta miracoli. benissimo insieme con la pianta, quei fiori bellissimi, mi vengono i gerani. Lo sapevate? No. Ne ho tantissimi. Ecco, poi ti metti lì, perché non c'è solo anche il capire, studiare, perché non mi viene il rosmarino, perché non riesco. Ho capito che non è la stagione giusta, ecco, poi è tutto l'insieme, no? È tutto un insieme Ecco. di discorso, ma solo Stefi, prima, ragazzi, vi do la linea, Marica, solo un attimino che vi do la parola perché c'era la Stefi qui prima. Solo per dire, non dimentichiamo che talento è anche i soldi che abbiamo. Anche se abbiamo pochi soldi, noi non possiamo mai pensare che ho poco, non posso donare, ho poco. Ricordiamoci dell'obolo della vedova, ok? E quella ragazza che nella favela che andavo, lei ho iniziato a dire dovete aiutare i vostri vicini, è andata vicino a casa sua, nella sua baracca, nel morro, questa comunità, la signora con 3 figli che non avevano da mangiare, e lei ha detto, era al supermercato, ha detto, cosa ha detto Catarina di fare? Preso un pomodoro, un pane, quando ho visto c'era un sacco immenso, io ho speso pochissimo, ho dato a questa signora, ha fatto la zuppa, una padella enorme di zuppa che hanno mangiato 2 giorni. Questo per dire, il talento aveva poco, ma ha messo un poco che aveva messo a fruire con tanti altri. Perché? Perché il ringraziamento di quella signora, l'allegria di quella signora e la felicità di quei bambini che mangiavano, gli angeli hanno fatto che hanno ricompensato anche l'Edna, perché un mese dopo ha trovato un lavoro che gli pagava 3 volte in più quello che guadagnavano. Questo non è che lei se l'aspettava questo, ma ha ricevuto una proposta che ha guadagnato molto di più di quell'imprego che aveva, perché lei non si rifiutava mai anche di dare l'unico soldo che aveva a quelli che avevano meno di lei. Queste sono le parabole dei talenti, anche i soldi che aveva. Stefi? Allora sì, qui i talenti si vede bene che sono a livello di denaro, però io quello che vedo in questa parabola è anche la volontà di mettersi al servizio e la paura, cioè
il servo che aveva un talento, per la paura di sbagliare, di qualsiasi cosa, non ha messo a frutto quello che gli è stato donato. E secondo me questa è una cosa importante, perché io vedo che tutti noi, tutti sulla terra abbiamo un talento, il sorriso. Quanto costa incontri una persona fare un bel sorriso? Non abbiamo bisogno di mille cose, ma è la volontà di fare quel passo o una semplice sciocchezza. A me capitava di, andando a lavorare a piedi, incontravi qualcuno che non ti saluta e dici, ma perché io lo devo salutare? Invece che dire buongiorno, buona giornata, cambia la giornata a te perché tu sai che hai fatto un passo che magari sentivi difficile. Magari la paura di scontrarti con una determinata situazione, un determinato carattere. Ed è importante anche quello, secondo me, visto in questa parabola. Brava, bravissimi. È così. Dobbiamo solo ragionare quello che studiamo e mettere in pratica. Mettere in pratica più che avere coscienza coraggio. di quello che dobbiamo fare o come funziona è mettere in pratica, perché la parola senza la pratica sono parole vuote. Ok? Lina, Marica, non lo so chi era prima. È uguale, uguale. Allora, sì, d'altronde poi, mentre penso quello che devo Pronto? dire, mi senti? Mi Lina? sentite? Sì? Sì, Ehi, mi sentite? sì, Ah, ok. No, stavo dicendo che nel frattempo che arrivo il Lina? tour, mi senti? sì. Ma non mi sente la Catarina? Vediamo Marica, se è un problema nella Lina o se è Marica. Mi sentite? Sì? Mi sentite? Sì. Io sì, La io sì. cuffia Ok. non sta funzionando. E allora è un problema mio? Devi togliere la cuffia. È un problema mio allora. Ma io ti sento, Mi sentite adesso? Sì, ti Proviamo sento. la Katia. Vi sentiamo Non entrambi. vi sento. Mi sentite me? Oh, Guido? Katia e Marica, proviamo. Parlo io? Provo? Ah, ok, scusatemi. Ma perché sentivamo prima? Forse usciva da lì l'audio. Mi sentite? Sì. Sì. Oh, finalmente. No, no, siamo noi che abbiamo... Mi avevate chiuso il microfono. No, non è chiuso il tuo microfono, era qui che hai sbagliato i fili. Ah, boh. No, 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 il tuo vabbè. microfono è aperto. Posso parlare? Sì, ci sentiamo, puoi anche mettere la cuffia. Forte e chiaro. No, quello che dicevo, poi vi siete portati avanti, no? Un po' in quello che io volevo dire. È che tante volte, un po' proprio per cultura e ignoranza, si pensa che il talento sia qualcosa che di, non lo so, no? Beethoven, quei personaggi lì, un grande artista che fa cose grandi, mentre invece poi la Stefania mi ha portato proprio sul discorso che basta poco, un sorriso a persone che magari incontri e sono lì, no? Col muso e comunque gli cambia la giornata, perché di questi esempi devo dire, grazie a Dio, sarà per la dentiera che abbiamo, ma fa tanto, no? E quindi bisogna togliersi un po' dalla testa il fatto che il talento non è qualcosa di, non lo so, no? Che va a un quadro che deve andare per forza in un museo, ma piccole cose, piccole. Invece, un po' culturalmente c'è quest'idea che se non sei, non lo so, un top di, non lo so, di genio, non hai talenti. Non hai talenti. Io lo vedo sulla cucina, che io cucino poco, ma quando vengono i miei figli o gli amici, è tutto buono, mi dicono, perché è l'amore che ci metti nel fare anche quelle cose lì. Quindi anche le cose più piccole, il cappellino appunto, che quello so capace, il resto no, però ti viene bene. Quindi dobbiamo forse un po' toglierci la mentalità che il talento non è qualcosa che deve essere, appunto, io non sono né una pittrice né, però quelle piccole cose che fanno bene a te stessa soprattutto e poi a chi li fai. Quindi, Esatto. cioè, poi ti ripeto, andando avanti nei discorsi, voi già dite tante cose, quindi uno arriva lì che deve parlare, avete già detto tutti, quindi fantastico.
Va bene No, così. no, ma è sempre benvenuto ascoltare anche l'altra, neanche che sia la stessa cosa, ma sempre in modo diverso. Sì, ma Ringrazio. perché mi capita purtroppo nella società, almeno quella che è, ah, ma sai, quello lì è un genio perché insomma fa dei quadri che non ti dico, no? Cioè, quello è veramente, ha dei talenti meravigliosi. E tu guardi e dici, vabbè, ma io che non so dipingere, allora non sono capace a fare altro. E invece no, questa parabola ci insegna appunto questo, che ognuno nel proprio piccolo, per quello che ci è dato, possiamo fare tantissimo. Grazie a tutti ragazzi, grazie. Grazie a te. Vediamo che ha importanza di questo studio insieme. La condivisione, ciao Paolo, benvenuto. La condivisione di questo studio ci porta a uscire di qua e avere questo sempre acceso in noi. Nei momenti più semplici, cosa posso fare? Cosa posso organizzare? Come posso, io posso non avere soldi, posso non avere altro, ma sono capace di chiedere agli amici cosa si può fare per aiutare un'altra persona. Quindi, senza essere medica, sono riuscita a portare equipe medica a tutta una comunità povera di quelli che hanno lavorato e hanno fatto lavoro medico che i propri medici dicevano che non c'era soluzione. Le dottoresse che conoscevo io, amica e anche medica dei miei figli, sono salite lì e hanno fatto dei lavori meravigliosi. Ma non sono stata io a fare, ma l'unica cosa che sapevo fare era invitare la gente a venire a aiutarci. E non facevo il compito di medica, ma sono riuscita a fare medicina là sopra che nessuno faceva. E quindi questo per dire, noi dobbiamo ascoltare la spiritualità, ascoltare quando ci chiamano, perché loro ci danno input perché io facendo per gli altri loro possono fare per noi. Marica? C'è la Marica, finisco. Sì, sì, no, io volevo aggiungere un paio di cose. Una cosa in parte è già stata detta adesso, nel senso che qui parla della parabola dei talenti al plurale, ok? Non è del talento, ma dei talenti. Quindi vuol dire che noi, diciamo che potenzialmente ne abbiamo parecchi, tra virgolette, ne portiamo tanti, no? In noi. Non pochi, sì. Ecco, brava. E quindi in questo, cioè praticamente durante la vita una persona, diciamo, ha la possibilità di esprimerli, ok? Naturalmente se tiene conto di determinate cose, no? Cioè una persona che è avida, che vive soltanto una vita materiale, oltre cose, non si preoccuperà mai, ecco, di capire quali sono i suoi talenti. Questo era il primo punto. E il secondo, importantissimo anche secondo me, che in questo universo tutto fluisce. Quindi se tu hai questi talenti e te li tieni, diciamo, sotterrati sotto la terra, come ha fatto il servitore che l'ha messo sottoterra, tu vai contro il flusso della vita. Cioè, io lo vedo così. Cioè, tu hai bisogno di far fluire queste cose, perché sono dei doni che tu ricevi e che quindi li devi proprio, ecco, dare, tra virgolette, devi far fluire. Ecco, secondo me, ecco, leggendo questo mi veniva proprio in mente questa cosa del flusso, no? Cioè non si può interrompere il flusso dicendo io ho questo talento però boh, non faccio niente, cioè me lo tengo, ci rifletto sopra, assolutamente. Ecco, queste erano le due cose che volevo dire. Grazie Marica. Io ho 2 gambe e 2 braccia. Cosa posso fare per qualcuno che non ha, o qualcuno che è incapacitato, non può andare a fare le spese? Posso andare a fare io, è fruire uno dei miei talenti che è camminare. Un altro talento è avere le mani. Cosa posso io? Posso fare io? Posso aiutarti? Sono indaffarata, sono incasinata. Posso fare, cosa posso venire a fare? Posso leggere per te? Ci piace? Sei all'ospedale o sei a casa? Cosa posso fare? Posso leggere per te? Ho degli occhi, anche questi sono talenti che mi sono stati regalati. La voce mi è un talento che è stato regalato. Quindi Marica ha detto bene, dei talenti. Ma quelli che pensano di non avere nessuno, almeno una cosa può imparare a fare bene.
no? Un attimo, Guido. Guido? Sì, questa parabola mi è sempre piaciuta, come sapete. Io l'apprezzo soprattutto per il valore della diseguaglianza come dire, come importanza dell'essere diseguali. Cioè, per fortuna siamo diseguali e non siamo uguali. Per cui ho sempre visto male le omologazioni, i livellamenti, le uguaglianze, quel modo di affrontare, come dire, con la quantità e non con la qualità. Viva la qualità! Però ho colto un altro aspetto che forse tu, Caterina, mi sai dire, che il servo malvagio sia quello che ha solo un talento e lo nasconde, invece quello che ha 5 talenti li fa fruttare. È irrilevante uno o l'altro oppure c'è qualcosa d'altro sotto? In Cioè, che, in che senso? voglio dire, cioè, perché quello che ha 5 talenti è bravo, ha merito, e quello che ne ha uno non vale nulla, cioè è malvagio e fannullone? Cioè, poteva anche essere quello che ne aveva 5 che li avrebbe sotterrati e basta, e quello di uno ne faceva 2. Cioè, c'è qualcosa sotto che io non colgo, che non capisco, tra quello Sì, che ne ha 5 e quello che ne ha uno? sì, la propria lettura che aveva, è messo apposta per fare la differenza. La lettura è questa. Non è che quelli che ha 2 poteva fare fruttare, quelli che ha 5 potevano fare nulla. Sì, ma la parabola ha voluto fare vedere questo, che ha dato 5 a uno che ha fruttato molto di più. Perché? Perché ci sono persone che dicono, riconoscono che hanno tanto e che possono condividere, che possono fare di più, che possono donare, che possono fare fruire. Per esempio, faccio un esempio sdrusciolo, no? 2 fratelli, uno ha tanto e uno non ha nulla, ha poco, ha molto, vive con difficoltà e un altro che vive una vita prospera. Cosa accade? Quelli che vive la vita prospera, lui è sempre a movimentare, a investire, a fare delle cose, a contrattare, a dare opportunità, è anche una persona molto caritatevole. Già l'altro, che non ha quasi nulla, per offrire un bicchiere d'acqua, per dividere poche cose, no, per proprio... Ah no, io no, quello che è mio è mio, io mi dispiace, ma ho lavorato, studiato questo qua, dosso, ce l'ho questo, quindi è quelli più preso a quel talento e quindi non ha mai il coraggio di investire, qualcuno ha bisogno davanti a lui, viene giusto a lui a chiedere qualcosa e lui dice, ah no, io... Ho detto, ma non hai quei soldi da parte, non può, no, no, perché dopo posso avere bisogno e non ce l'ho. E non va mai avanti, la sua vita è ferma, non riesce mai a andare avanti. Questo è un esempio di 2 fratelli, una situazione di quelli che ha ricevuto 2 e di quelli che, come si dice, ha ricevuto di più, ma ha ricevuto di più perché fa sempre fruire di più. E quelli lì è sempre fermo con paura di tutto. E quindi la pigrizia, non voglio investire, non voglio fare... La pigrizia è non mettere in pratica i nostri talenti, propria coscienza. Perché io preferisco stare nella pigrizia. Capisci, Guido? Questo è per fare la differenza. Nella vita di tutti i giorni vediamo tanti esempi così. Tanti, ci sono quelli che hanno tanti anche e che sono come quelli che hanno ricevuto un talento. Vivono come miserabili, vivono come non fanno neanche fruire quelli che hanno, quello che hanno. Sì, Quindi, scusa Caterina, scusa, l'ultima, il concetto di merito, cioè di far fruttare i talenti che abbiamo, è indipendente, è irrilevante rispetto a quanti talenti abbiamo. esatto, bravissimo. Adesso hai toccato nel punto che non sono riuscita ad arrivare io. Ecco, era quello, era quello. Sei arrivato tu, indipendentemente da quantità di talento, e cosa facciamo con il talento che abbiamo? Bravissima, hai chiuso proprio bene. Vale? E proprio
proseguendo il discorso, mi è venuto in mente il fatto che se questo servo comunque con anche un solo talento avesse avuto comunque l'ardire di rischiarlo e magari anche perderlo, comunque all'occhio del padrone avrebbe avuto comunque, come dire, un punto in più, perché almeno ci ha provato. Quindi questo, come diceva anche Marica, e questo far fluire comunque le energie, almeno di mettere in moto qualcosa, sicuramente avrebbe avuto, nonostante aveva paura, avrebbe avuto comunque un, come dire, una specie di un riscontro di questa cosa. Sì, esatto, hai detto bene, perché? Perché io ho un talento, se io metto in pratica quel talento, posso diventare una persona con tanti recursi di talenti, con tante opportunità, e allo stesso tempo aprire un mondo attorno a me. Mentre quelli che ha ricevuto 5 avrebbe potuto, come ha detto Guido, non fare nulla e perdere tutto. Cosa accade? Vediamo eredità, gente. Eredi. Il nonno ha fatto, lavorato, ha fatto una bella azienda. Un figlio ha ereditato, ha continuato, ha fatto crescere l'azienda. Ha passato al figlio del nipote, cosa ha fatto? Ha distrutto tutto, ha rovinato le aziende. Perché questo? Giustamente con questo qua ha ricevuto tanto senza fare nulla. Voleva vivere la vita mondana, bella, ha usufruito tutto quello che è rimasto, ha bruciato tutto e non ha lavorato perché non ha messo il suo talento. Ha sprecato un talento che era generazionale, non suo, perché lui non si è dato lavoro di creare in sé dei talenti e ha messo tutto a perdere. Avete capito adesso come funziona? Questa è la parabola dei talenti. Ha ricevuto tanto, ma non c'era nulla di suo. Nulla di suo. Non ha aggiunto nulla di suo. Era un lavoro che è venuto dai talenti di quelli che lo hanno preceduto. E tante volte uno che inizia in un'azienda che non ha nulla, prende l'unico stipendio che ha ricevuto, apre un'azienda e diventa più grande di quella che lavorava. Perché ha messo il suo unico talento, ha usufrutto di chi? Ha generato lavoro, ha dato lavoro a diverse famiglie, ha messo a frutto il suo talento. Giotto, è successo così a Giotto, no? È Il diventato più suo bravo talento. del suo maestro. Avete capito come funziona? Paolo? Sì, ciao a tutti. Non so se ne avete parlato quando non ero ancora collegato, però è interessante vedere questa parabola anche alla luce della reincarnazione, perché qua ci sono dei sottintesi molto grossi, perché lui dice vengono assegnati i talenti in base alle capacità antecedenti, quindi questa differenza lo vediamo nello studio della dottrina spiritista, tra chi ha 5 talenti, chi ne ha 2 e chi ha 1, non è un caso, non è un destino dispettoso che ne ha dati diversi talenti, ma nasce da come sono stati usati in precedenza. Qua parla di un ciclo, gli vengono assegnati i talenti, poi il Signore torna e vede come sono stati usati. E in tutti i vari interventi siete stati bravissimi a analizzare come i talenti possono assumere varie forme, che siano materiali, che siano il tempo. Tutti abbiamo il talento del tempo, come lo usiamo il nostro tempo, i soldi, oppure le capacità artistiche o scientifiche che abbiamo. Quelli sono i talenti, come avete detto voi. Però poi questo ciclo si chiude e in base a come sono stati usati, c'è chi viene premiato per averne di più e quindi ne avrà ancora di più da investire dopo, ma ci sarà sempre questa verifica di come viene usato. Per questo a volte ci troviamo, ma non ho tempo, va bene, però magari nella vita precedente io il tempo l'ho avuto, l'ho usato male e in questa vita ho accettato di faticare di più per dimostrare che questo tempo che mi viene dato lo uso bene per studiare, per fare del bene agli altri, anche se ne ho pochi, però 10-15 minuti al giorno in qualche maniera tutti li possiamo usare e magari
usando bene quei 10-15, anche nell'ambito di una stessa vita, senza aspettare la reincarnazione, la spiritualità ce ne può dare di più per andare a usarli bene. Così come se noi abbiamo una possibilità e la usiamo male, magari poi quella possibilità lì non ci viene data per un po' finché non avremo imparato a usarlo. Quindi è interessante integrare questa parabola con la reincarnazione perché ci spiega come e perché a volte c'è chi è dotato di mezzi che noi diciamo, ah, vorrei averne di più. Iniziamo a usare quelli che abbiamo e ne avremo di più la prossima volta perché? Perché abbiamo dimostrato di saperli usare e quindi saremo meritevoli di avere degli strumenti migliori per usarli ancora meglio. Bravissimo, grazie, grazie. Grazie Paolo. Solo una reincarnazione può farti capire tutta questa disuguaglianza che esiste oggi. No? Abbiamo già studiato questo perché se io credo che la vita è solo questa, che la vita si nasce, si muore, o prima nella tenera età, no? Sì, Un bambino bambino. che nasce e muore, cosa ha vissuto? Perché è morto così giovane? Non ha vissuto nulla di questa vita. Quelli che vivono 80, 90, 100 anni, la mia zia che si lamenta tutti i giorni che vuole morire, ha detto ma la sopra non ci vuole, quando tu imparerai quello che devi fare qua, smetti di litigare con le sorelle, smetti di litigare con il mondo, tu magari ti accetteranno adesso là sopra e devi essere anche contenta che non sei morta e andata all'ombrello. E quindi sono spiegazioni che sembrano sciocche, ma sono spiegazioni che dicono, dice sì, non ci vuole là sopra. Ci amano tanto che ci stanno dando l'opportunità ancora di cambiare, di smettere di litigare con il mondo e solo lamentarci. Quindi, in quanto noi impariamo questo, non riusciamo, è per questo che le disuguaglianze, i bambini che nascono e muoiono, perché? Perché hanno compiuto una missione che non hanno finito nell'altra vita, un spirito che si suicida, che doveva vivere 40 anni, con 16 si suicida, ha ancora quei periodi di vita, quindi rinasce, vive quel piccolo periodo e dopo ritorna. Un signore con 60 anni, 62 anni, in una casa di riposo che si è suicidato, ma 60 no, 82 anni. Con 82 anni si doveva morire con 90. Quanti anni mancava? 8 anni. 8 anni. Quindi ha bisogno di vivere quegli 8 anni per riprendere il suo perispirito di quello che ha fatto, di compiere la vita anteriore che non ha compiuto. Quindi sono cose che solo lo studio, bravo Paolo, mi ha fatto venire fuori la reincarnazione, che è il nostro tema di domani sera. La reincarnazione e pluralità dell'esistenza, bravissimo, il tema di domani. Quindi solo la reincarnazione ci fa comprendere quali sono i designi di Dio nella nostra vita. E non è perché ci odia, non è perché ci vuole fare pagare, tribulare, è perché ti ama tanto che ci dona questa opportunità di cambiare e di vedere la vita diversamente. È lì che è il nostro più grande, come si dice, compito in questa esistenza. Vi ricordate che ho detto di quel signore che venendo qua alla casa un mattino, passando lì nei giardini qua vicino a noi, ho visto che seduto nella panchina insegnava un ragazzo straniero di questo che sono, no, che vengono in Italia, e lui insegnava inglese a questo ragazzo, o insegnava italiano, il ragazzo só parlava inglese e lui stava insegnando italiano a questo ragazzo. E quindi ho passato, mi ha colpito perché avevo libri di italiano sulle gambe, no? Seduto in questa panchina. Tanto che ho detto, domani passo e offro la casa perché lui venga a sedersi qua a portare quanti ragazzi vuole. E era un signore già di 70 passi anni, non era giovanissimo, anche molto più già anziano. Ho trovato di una bellezza, sono venuta con quello, ho detto, mio Dio, e tanto di noi non doniamo 1 ora, 2 ore per insegnare o per fermarsi o avere la pazienza di insegnare qualcuno a fare qualcosa. Lì, il giorno dopo, ho detto passo, lo invito di venire alla casa a usare la nostra sedia, abbiamo una bella sala.
ha piovuto 2 o 3 giorni, non l'ho visto più, dopo non l'ho più visto, perché volevo invitare a venire qua. Quindi questi sono i talenti messi a frutto, e lui stava mettendo a frutto il suo talento. Siamo noi che dobbiamo cercare di vedere cosa posso fare. Cosa posso fare io? Posso dire una cosa? Sì. Sì, il fatto dei talenti, anche per rispondere a lei, mi è venuto in mente. Conosciti, osservati, e i talenti li hai sempre, dal momento che hai la vita. E mi è venuto in mente che ho lavorato per un periodo con un collega che lui era maestro di musica, con una scuola di musica prettamente per ragazzi giovani, era aperto a tutte le età. E lui mi ha detto, io ho vissuto in un paese dove c'era la banda del paese che tendenzialmente è fatta solo da persone vecchie che suonano, no? E si ritrovano a preparare i brani, eccetera. Ha detto, però mi ha fatto proprio venire da piangere perché loro non l'hanno mai trasmesso a nessuno, questo amore per la musica. E morte le persone che facevano, o il più delle persone che facevano parte della banda, quel paese lì non hanno più avuto la banda. E infatti ha detto, l'ho ricevuto un po' come messaggio perché bisogna investire anche nei giovani. Quindi quello che sai, devi fare in modo di trasmetterlo e anche insistere magari, perché non è così semplice. Secondo me, già quello io mi sono accorta che bisogna condividere questi benedetti talenti, perché sennò lo spegni proprio. In quel caso lì è questo talento non messo a frutto. Esatto, e brava Katia, lo spegni. E se lo spegni, non abbiamo più l'opportunità di... Viviamo di ricordi. Viviamo di ricordi, ma più che Diciamo che vivere di bello. ricordo, quando sopravviveremo, torniamo, come ho detto prima, torniamo stessa questa capacità e dove Dobbiamo si sentendo, perché tutti noi abbiamo dei talenti, ma si sentiamo come nulli, una nullità, e dobbiamo vivere di quello che hanno gli altri. Oppure riconquistarlo a fatica. L'elemosina o conquistarlo alla fatica. E questo dico, siamo noi che dobbiamo stare attenti a quello che accade, perché ho una persona cara, moltissimo cara a me, anche della mia età, piena di gioia, piena di vita, una ragazza che per una disillusione amorosa ha deciso di vivere una depressione ad eterno, ha creato delle malattie per se stessa e semplicemente si è annullata. Sono 10-15 anni che lei ha tutto che una persona può pensare avere, tutto, non gli manca niente. Non lo E condivide con vive nessuno. a letto, si riempie di medicinale e Ariana non è un caso di ossessione. Sì, abbiamo cercato di trattare, ma adesso non c'è più la ossessione, ma la propria scelta di suo spirito di non fare nulla più in questa vita, aspettando il giorno che morirà. Posso dire una cosa? E questo è una cosa molto grave, molto seria, perché questo è un caso estremo. Un suicidio. Ma questo è un suicidio inconsciente. Ma noi, come dico, gli altri servono per essere di esempio a noi, tanto esempio buono, come di esempio a quello che io non vorrei per me. L'altro non è per criticare, non sono motivo di critica, aprire la bocca per criticare quello che ha scelto lei. Io adesso vado, visito, sono con lei, la prendo, porto in giro, parliamo, ma non insisto più che lei deve uscire, perché ha scelto lei vivere in quel modo. E quindi questo per dire, cosa io sto facendo che mi sta facendo fermare nel flusso della vita. Cosa potrei fare di più? Perché tante volte dico, faccio
poco. Io vorrei fare di più, vorrei l'opportunità di fare di più. Volevo dire che è una scelta di paura. Lei ha fatto bene la distinzione e l'analisi. Allora, uno ha scelto nella paura, e quello, la scelta della paura è la scelta coraggiosa. Finché hai paura e non hai fede in niente, non ti muovi, ti cicatrizzi lì. Invece, e questo è lo stesso, come chi ha un animale, ah, che dolore che ho provato quando è mancato il mio, basta, animali non ne prendo più. Oppure basta, una relazione non la voglio più. Oppure ho il talento, ma io ho paura di perdere anche. È sempre una scelta di paura rispetto a una scelta di fiducia, anche in se stessi. Esatto. Bene, amici, Vorrei finire di noi dire una cosa. Il villaggio della Marmora, ci sono dei signori e signore in pensione che insegnano le ragazze a fare l'uncinetto, hanno dipinto tutta la cancellata della scuola, hanno pulito, diciamo, nelle strade, l'erba. Ma infatti è bellissima questa cosa, sì. molto bene. E hanno preso Hanno questa messo la iniziativa saggezza. dallo scorso anno. Ma tu devi vedere quanti ragazzi. Certo che sì. Infatti ho detto, vorrei andare anch'io a imparare l'uncinetto, ma non è una cosa che mi piace. Voglio pulire il giardino, io ce l'ho grosso. C'è tanto da esercitare. Ma anche questo si può Sì, fare, perché la terapia occupazionale è quella più importante che abbiamo bisogno. E tante persone Infatti. dicono, io vorrei fare qualche cosa, vorrei lavorare, ma aspetto a casa che qualcuno legga il mio curriculum e mi chiami per lavorare. Ma mi metto di persona a fare dei lavori. Io posso mettermi a lavorare anche volontariamente, perché fino a quando io sono lì impegnata, qualcosa dopo penserà a me, qualcosa dopo capiterà. Ma io devo essere inserita in un mondo dove io possa aiutare gli altri. Tante volte la vita aspetta che sia io a aiutare prima gli altri per dopo aiutare me. Ma io non capisco questo. Vi farò vedere un piccolo video che è questo ragazzo che la vita, tanti di voi già conoscete, ma la sua vita quotidiana, lui fa dei piccoli gesti che alla fine della vita lui vede il risultato e sorride a lui. Quindi è bellissimo, vi giro questo così, è così bello. Vi farò vedere perché è proprio carino questo video, è da anni che ce l'ho e è da anni che vi faccio vedere perché... Ah, sì, sì. Abbiamo visto. Sì, però ci Ricordo bene. Una casa ricco.เขาจะได้อะไร ถ้าเขาทำแบบนี้ทุกวัน เขาจะไม่ได้อะไรเลย ไม่ได้รวยขึ้น ไม่ได้ออกทีวี ไม่มีใครรู้จัก ไม่ได้มีชื่อเสียงที่มากขึ้น Io
เพราะสิ่งที่เขาได้ คือได้แค่ความรู้สึก che lui recebe sono solo emozioni. ได้เห็นความสุข ได้เข้าใจ ได้ความรัก ได้ในสิ่งที่เงินซื้อไม่ได้ ได้โลกที่สวยงามกว่าเดิม ในชีวิตคุณ อะไรคือสิ่งที่คุณต้องการมากที่สุด ไทยประกันชีวิตเชื่อในความดี È così, amici. Questo è il senso della vita per tanti di noi. E altri che dimenticano la bellezza della vita e le opportunità che Dio ti ha dato. Non esiste nessuno di noi che non può aiutare a qualcuno. E questo momento è un momento particolare della Terra che dobbiamo ricordare. Siamo nell'ultima ora dell'ultimo tempo, che dovremo tra poco cambiare di scuola. Io devo sapere, sarò accettata nella nuova scuola? Sono in grado di timbrare il mio passaporto per andare nel mondo che voglio io, un mondo migliore? Ma come posso volere un mondo di pace se io faccio ancora la guerra, se io litigo ancora con gli altri per un bicchiere d'acqua, se io litigo volendo tenere tutti i miei talenti per me? No, io non sarò in grado di entrare in questa nuova scuola, perché la nuova scuola chiede cooperazione, chiede che noi ci aiutiamo uni agli altri senza chiedere se io faccio di più, se tu fai di meno, se io ce l'ho di più, tu puoi fare tanto perché hai tanto. Gente, dobbiamo guardare noi stessi, non cosa fanno gli altri, ma cosa posso fare io. E non cerchiamo di salvare il mondo perché non riusciremo. Invece di riuscire a salvare quelli che sono persi, ci perderemo insieme a loro. Dobbiamo aiutare chi vuole essere aiutato. Ok? 18:00. Vi ringrazio. 18:00 in punto. Vi ringrazio per questa opportunità di studio. Come dico sempre, io sono qui perché vi siete, perché vi siete. Se c'è uno qua per studiare, io ci sarò. Quindi non siete voi aiutati, ma sono io che sono stata aiutata dal cielo con tutti i regali che mi ha dato, obbligandomi a essere su questa strada. Ok? Quindi ringrazio ognuno di voi, perché se questo è il talento che Dio mi ha dato, io ci sono e studio ogni giorno per riuscire a comprendere e mettere in pratica quello che noi condividiamo qua. Signor Gesù, Padre amato, ringraziamo sempre Maria di Nazareth, Madre di tutte le madri. Chiediamo tuo ausilio in questo momento per tutti coloro che soffrono, senza, Signor Gesù, avere la speranza di un nuovo giorno. Chiediamo, Signor Gesù, per tutti coloro che sono in questo momento trascinati dalla guerra. Chiediamo, Signor, che la spiritualità amica possa portare la speranza e l'amore al cuore di ognuno di loro. Chiediamo per i nostri governanti, chiediamo per tutti coloro che hanno la responsabilità, Signor, in questo momento, di frenare tutti questi motivi di guerra. Chiediamo per tutti loro, Signor, che loro possano avere la misericordia, perché come disse Mei, è molto facile pregare per quelli che subiscono il dolore, ma è molto difficile pregare per coloro che causano il dolore. Sono loro che hanno bisogno di preghiera, sono loro che hanno bisogno di misericordia, perché non sanno quello che fanno. Grazie Gesù del tuo esempio, grazie di essere rinato
in noi stessi, perché noi possiamo mostrare al mondo questo Evangelo redivivo. Grazie, Signor Gesù, così sia. Grazie.